Ancora un derby in programma domenica pomeriggio alle ore 15 presso lo stadio Franco Fanuzzi tra Brindisi e Gravina, una gara importante che mette in palio punti pesanti per gli obiettivi delle due formazioni pugliesi. Il Brindisi attualmente fuori dalla griglia play-out, vuole consolidare la posizione e dare continuità ai risultati dopo il pareggio in rimonta di mercoledì ad Altamura e la vittoria in tenda di domenica scorsa contro il Casarano, provando a sfruttare proprio il fattore campo per conquistare punti pesanti in ottica salvezza. Il Gravina ha un solo punto dalla zona play-off e a due dal quarto posto, vuole tornare al successo dopo gli ultimi due pareggi consecutivi. 3 vittorie e una sconfitta nelle ultime 4 gare, sconfitta contro il Matino, sub iudice però proprio per ricorso della formazione gravinese, che se dovesse conquistare quei 3 punti rientrerebbe già di diritto nella griglia playoff. Una gara sicuramente importante che vedrà anche la presenza delle due tifoserie sugli spalti per vivere anche una giornata di sport. Mister Di Costanzo recupererà Bagé, che ha scontato un turno di squalifica, invece dovrà valutare le condizioni di Pinto sulla linea difensiva. Per la società biancazzurra arriva anche un appello dall'ex capitano brindisino Marcello Corazzini, che invita i tifosi a popolare lo stadio Fanuzzi. Anche se sono passati alcuni anni, io vi porto sempre nel mio cuore. Mi avete fatto passare anni bellissimi, mi avete dato tanto affetto e tanto amore, mi avete fatto sentire come se io fosse a casa mia. E questo messaggio, anche se non ce n'è bisogno, vi chiedo di domenica di andare tutti allo stadio a sostenere questi ragazzi, a sostenere questa città, ma soprattutto a sostenere questa gloriosa maglietta che io ho avuto l'onore e la fortuna di indossarla. Quindi mi raccomando, domenica andiamo tutti allo stadio a far esplodere i Fanuzzi dopo una grandissima vittoria. Vi porto sempre il mio cuore, a presto. Ah, un'ultima cosa, mi raccomando, domenica quando si va allo stadio indossiamo tutti questi. Io la porto sempre e sarà sempre nel mio cuore. Forza Brindisi!